La festa era piena di luci lampeggianti, risate e musica ad alto volume. Uno spettacolo accuratamente orchestrato per creare un'atmosfera di festa, ma per me ogni risata risuonava come una provocazione. Quella sala sembrava cospirare contro di me, soffocante e crudel, quando li vedevo. Non era solo un bacio. Era un insulto. Erano insieme, troppo vicini, e ridevano sottovoce complici. Lei, mia moglie, irradiava una felicità che non provavo da tempo. E lui, il suo amante, era lì, imponente, a ostentare ciò che non gli apparteneva. Avrei potuto andarmene in quel momento, ma qualcosa dentro di me mi costrinse a restare. Non era gelosia, ma il freddo fervore di chi sta per esplodere in un silenzio trattenuto. Non credi che se ne renda conto, sussurrò una voce alle mie spalle. Mi voltai, ma era solo un ospite che guardava, un altro testimone dell'umiliazione pubblica. Fissai un respiro profondo, sentendo il mio corpo vibrare con un misto di rabbia e determinazione. Mi avevano sottovalutato e avrei cercato di dimostrarlo. Le persone intorno a noi erano così prese dalla musica, dai drink e dalle conversazioni superficiali che a malapena si accorsero del teatro che si stava svolgendo al centro della pista da ballo. Lei era splendida, il suo vestito si muoveva in sincronia con i suoi passi, i suoi occhi scintillavano in un modo che, confesso, mi era sfuggito. Ma lo scintillio non era per me. «Sta bene?» chiese qualcuno. Era una preoccupazione casuale, probabilmente falsa, ma dovetti trattenere l'impulso di gridare. «Sto bene», risposi con un sorriso cinico che mi bruciava dentro. La mia mente tornò agli ultimi mesi. Sapevo che qualcosa non andava. Le schiusvaghe, le telefonate in ritardo e quel nuovo profumo che, stranamente, non sembrava mai essere indossato su di me. E sei solo tu, mi convinsi, cercando di spegnere i campanelli di hallarme che il mio intuito si ostinava a far suonare. Ma ora, vedendoli insieme, ogni bugia prendeva forma, ogni scusa aveva un volto e la consapevolezza si abbatteva come una valanga. «Va tutto bene?» Finalmente si rese conto della mia presenza, o fece finta di farlo. Si allontanò da lui per un breve momento, sorridendo nervosamente mentre veniva verso di me. Non risposi. La guardai in profondità negli occhi e, per un attimo, mi sembrò di vedere un riflesso di paura. Ma fu un attimo. Riprese subito la sua postura sicura e disse, e sei così silenzioso. «Ti sta divertendo?» E l'ironia tagliò come un coltello. Non era una domanda. Era un tentativo di mantenere le apparenze. Sapeva che io lo sapevo, ma stava facendo un gioco pericoloso e credeva di avere ancora il controllo. «Sì, mi sto divertendo più di quanto tu credi». Le però lucirono con una calma che la fece sbattere le palpebre, sconcertata. Gli lanciò un rapido sguardo, cercando un qualche tipo di sostegno. Lui rispose con un gesto quasi impercettibile, qualcosa che diceva, rilassati, non sa niente. E io ho riso. Non perché fosse divertente, ma perché la sua ingenuità era quasi tragica. Io sapevo tutto. Sapevo abbastanza da trasformare quella festa in uno spettacolo indimenticabile. Mentre si allontanava, ho ascoltato parte della sua conversazione con l'amante. Non è sospettoso, fidati. È prevedibile, non farà nulla. Le però suonavano come acido nelle mie orecchie. Prevedibile? Oh, non ne aveva idea. La mia pazienza si stava esaurendo, ma sapevo che dovevo aspettare il momento giusto. È solo un bacio, aveva detto in passato, quando le avevano chiesto della sua vicinanza a lui. Ora, guardando le sue dita sfiorarle la vita in un modo che lei non aveva mai permesso ad altri uomini, capii il significato nascosto di quella frase. Non era solo una danza. Era una confessione. Un cameriere passò offrendo champagne e io ne presi un bicchiere. Non per brindare, ma per guadagnare tempo. Hai idea con chi hai a che fare, pensai, osservando i due. La sicurezza di lei era incrollabile e lui sembrava così sicuro di sé, come se la mia presenza fosse irrilevante. Ma quello che non sapevano era che ella sarebbe stata l'ultima nata in cui avrebbero potuto ridere insieme. Mi tremavano le mani, ma non per l'insicurezza.
Era l'anticipazione di 18 stave per accadere. Un'ondata di adrenalina cominciò a scorrere su di me. In lontananza sentii un gruppo che iniziava a cantare Happy Birthday al padrona di casa e la musica si interruppe brevemente. Il momento era perfetto. Mi diressi verso di loro con passo deciso, sentendo ogni sguardo curioso che mi seguiva. Si accorsero di me e lei, con un sorriso forzato, disse, ah, finalmente ti sei unito a noi. Lui mi guardò con quel tipo di espressione che disse, non mi dispiace. E fu lì, in quel momento, che la mia decisione si cristallizzò. Ho qualcosa da dire, annunziai, la mia voce rimbombo nelle sala. Tutte le conversazioni cessarono. Tutti gli occhi si rivolsero a me e sapevo di aver catturato l'attenzione di tutti. Lei cercò di interrompere, caro, non è il momento migliore. Ma io la ignorai completamente. Guardai lei, poi lui e fissai un respiro profondo. Questa festa è una pietra miliare. Non solo per noi che festeggiamo, ma anche per me. Le parole usirono carice di significato e vidi gli sguardi di confusione trasformarsi in shock mentre continuavo, e la sera in cui ho finalmente deciso di porre fine a qualcosa che pesava sulla mia vita. Impallidi. Il suo amante rimase immobile, ma potevo percepire la sua attenzione. E voglio ringraziare tutti voi per essere stati qui ad assistere. Smisi di parlare per un momento, godendomi il silenzio soffocante che si era impadronito delle stanze. E l'attesa era palpabile. Era arrivato il momento. Il momento che sapevo avrebbe cambiato tutto. Ma non era ancora il momento di rivelare tutto. Lasciai che il silenzio parlasse per me ancora per qualche secondo, assaporando la tensione nell'aria. Ma forse sto andando troppo veloce. Godiamosi la musica finché dura, dopotutto, sette bagli non dovrebbero mai essere interrotti. Mi allontanai lentamente, lasciando il mistero nell'aria. La festa continuò, ma ora tutti guardavano me, lei e lui, cercando di capire cosa stesse succedendo. Lei cercò di avvicinarsi di nuovo a me, ma io la ignorai semplicemente. Il suo amante cominciò a sentirsi visibilmente a disagio, guardandosi intorno come se stesse cercando una via de uscita. Mi limitai a guardare, sapendo che la prossima mouse sarebbe stata la mia. Il gioco era appena iniziato, ma era già chiaro che quella sera nessuno le avrebbe fatte franca. Cosa sarebbe successo dopo? Era qualcosa che né lei, né lui, né tantomeno i curiosi potevano prevedere. Benvenuti sul canale. Chi crediamo fermamente che il tradimento sia un percorso di dolore e distruzione, e non sosteniamo né incoraggiamo mai questo comportamento. Tutte le storie che ascolterete sono di fantasia, create per mostrare come l'infedeltà possa rovinare vite e relazioni. Preparatevi a una storia scioccante, ricca di emozioni e insegnamenti intensi. Ora regolate il volume e immergetevi in una trama che vi catturerà dall'inizio alla fine. Buona narrazione. La sala d'aballo era il riflesso di quello che tutti credevano sarebbe stato il matrimonio perfetto di David e Laura. Ogni dettaglio dell'evento, dalle composizioni di fiori bianchi accuratamente disposte alla musica scelta come colonna sonora delle serate, sembrava essere un tributo all'armonia che sembravano condividere. David, un uomo di mezza età con una postura ferma e un'aura di calma, era noto per la sua generosità e la sua solida presenza. Laura, invece, si distingueva per la sua eleganza discreta e un sorriso che sembrava illuminare qualsiasi ambiente. La loro relazione era considerata un modello di successo. David era socio di un fiorente studio di architettura, mentre Laura gestiva una boutique di lusso in città. Secondo gli amici, i due si completavano a vicenda, lui apportava stabilità e lei dinamismo. Tuttavia, per chi li osservava più da vicino, se erano sfumature più sottili che non passavano inosservate, come lo sguardo a volte distante di Laura o il modo in cui David sembrava perdersi in lunghi silenzi quando pensava che nessuno stesse prestando attenzione. La festa di quella sera non era solo una celebrazione sorciali, ma anche una pietra miliare personale. Laura aveva investito settimane nell'organizzazione dell'evento, determinata a renderlo indimenticabile. David se lo merita, disse agli amici. Lavora sempre così duramente. Voglio che abbia una serata in cui possa rilassarsi e divertirsi. Nonostante le sue parole, se era qualcosa nel tono di Laura,
un'urgenza che sembrava più un tentativo di compensazione che di celebrazione. David, dal canto suo, era più riservato quando si trattava di eventi sociali. Preferiva cene intime, momenti di tranquillità a casa o passeggiate all'aria aperta. Tuttavia, capiva l'importanza di sostenere Laura nelle sue iniziative sociali. Ti superi ogni volta, le disse, mentre la guardava sistemare una delle composizioni floreali un attimo prima dell'arrivo degli ospiti. Lei sorrise con gratitudine, ma se era qualcosa nei suoi occhi che lo fece esitare. Un barlume di dubbio? Insicurezza? David non seppe dirlo, ma scelse di non insistere. La serata iniziò in modo leggero. Gli ospiti, un misto di amici intimi, colleghi di lavoro e partner di affari, circolavano con bicchieri di vino e conversazioni vivaci. Laura fu la perfetta padrona di casa, passando da un gruppo all'altro, distribuendo sorrisi e condividendo aneddoti spensierati. David la osservava da lontano, provando un misto di orgoglio e di strano distacco. Aveva sempre ammirato la capacità di Laura di affascinare le persone, ma ultimamente gli sembrava che lei fosse diventata una specie di enigma, come se qualcosa stesse cambiando sottilmente tra loro due. Mentre Laura incantava gli ospiti, David si trovò impegnato in una conversazione con un vecchio amico, Peter, che era anche suo socio nello studio. «Sta bene?» chiese Peter, notando la distrazione negli occhi di David. «Sì, sono solo stanco», rispose lui, bevendo un sorso del suo drink. Ma non era solo stanchezza. Era una sensazione di qualcosa fuori posto, un'inquietudine che non riusciva a definire. Quella sera il salone sembrava un mondo a parte, pieno di luci e risate, ma David sentiva come se ci fosse una barriera invisibile tra lui e Laura. Ogni volta che cercava di avvicinarsi a lei, qualcosa o qualcuno lo interrompeva, un ospite che faceva conversazioni, un cameriere che offriva un nuovo drink o semplicemente il movimento della festa che sembrava allontanarli. La vide ballare qualche volta, la sua figura snella che si muoveva con grazia sotto le luci soffuse, ma anche questi momenti sembravano sfuggirgli. Laura, invece, si sentiva in una costante dualità. All'esterno era impeccabile, sicura di sé, coinvolgente, affascinante. Dentro di sé, il suo cuore era in subbuglio. Le settimane precedenti erano state un turbinio di emozioni contrastanti e lei si era buttata nell'organizzazione della festa per sfuggire ai suoi pensieri. Man mano che la serata procedeva, sentiva più che mai il peso del suo scelte. Tuttavia, Laura era abile nel nascondere le proprie emozioni. Durante un bacio con un'amica intima, rideva di qualcosa di banale, ma dentro di sé i suoi pensieri vagavano lontano. Sapeva di essere a un bivio, ma non sapeva quali strade seguire. Nel frattempo, David continuava a guardare, rendendosi conto di qualcosa che non riusciva a comprendere appieno. In un angolo lontano, lontano dalle luci e dal rumore, Laura ebbe un breve momento di solitudine. Si guardò intorno, guardando i bicchieri di vino abbandonati sui tavoli, le coppice ballavano sotto le luci intermittenti, e provò una fita di malinconia. «E si aibli sime stasera», disse una voce alle sue spalle. Si girò rapidamente, ma il suo viso si addolci quando vide un vecchio amico. Chiacchierarono brevemente e Laura rise a una battuta. Ma lo sguardo dell'uomo suggeriva qualcos'altro, qualcosa che passava inosservato a tutti tranche a Laura. David colse involontariamente questo un momento da lontano. Non era insolito che Laura fosse corteggiata, era sempre stata una donna attraente e carismatica. Ma qualcosa in quel breve incontro lo infastidì. Cercò di allontanare il pensiero, dicendosi che era irrazionale. Laura non gli aveva mai dato un vero motivo di sospetto. Quando la serata volgeva al termine, Laura e David si ritrovarono finalmente faccia a faccia. «Sta bene?» chiese lei, toccandogli leggermente il braccio. «Certo», rispose lui, con voce calma, ma con gli occhi che cercavano qualcosa nei suoi. Qualcosa che non aveva trovato. Si scambiarono un sorriso, ma nessuno dei due ebbe la sensazione che il momento fu sincero. Con l'addio degli ultimi ospiti, la casa della festa sembrò trasformarsi in uno spazio diverso, più silenzioso e introspettivo. Laura iniziò a raccogliere le disposizioni dei tavoli, ma David la fermò. «Lascia fare al personale», disse, con voce più ferma di quanto intendesse. Laura lo guardò per un attimo,
come se cercasse di decidere se discutere o meno, ma alla fine si arrese. Hai ragione. Andiamo a casa. Mentre tornavano indietro, il silenzio in macchina era quasi palpabile. Laura fissava fuori dal finestrino, mentre David teneva gli occhi fissi sulla strada. La radio trasmetteva dolcemente una velate, ma nessuno dei due sembrava ascoltarla. Quando arrivarono, Laura andò subito in camera da letto, mentre David rimase in salotto per qualche minuto, osservando le luci della città attraverso la finestra. Sentiva di essere sul punto di fare qualcosa, ma non sapeva ancora cosa. Quella nata, mentre dormivano fianco a fianco, ma separati dall'invisibile avviso che si era creato tra loro, entrambi sapevano che qualcosa stava per cambiare. Ma nessuno dei due era pronto ad affrontare ciò che sarebbe accaduto. Il silenzio del primo mattino era rotto solo dal respiro sommesso di Laura e dai pensieri tumultuosi di David. I giorni successivi alla festa furono segnati da una tensione quasi impercettibile tra David e Laura. Lui cercava di ignorare l'inquietudine che lo accompagnava, concentrandosi sul lavoro e sulla routine quotidiana. Laura, dal canto suo, si immergeva negli impegni sociali e nelle gestioni della sua boutique, come per allontanare qualsiasi pensiero che potesse interrompere la sua faziata di normalità. Tuttavia, ogni interazione tra i due sembrava avere un peso invisibile, un non detto che rimaneva sospeso nell'aria, rendendo i silenzi più forti del Perul. David cominciò a notare dettagli che prima erano passati inosservati. Il cellulare di Laura, per esempio, sembrava sempre attaccato a lei, e spesso con lo schermo abbassato o con una vibrazione silenziosa. Si dice che era solo la natura del suo lavoro, clienti che inviavano messaggi, fornitori che confermavano le consegne. Ma una parte della sua mente, la stessa che rimaneva sveglia di nata mentre Laura dormiva, non era convinta. Un pomeriggio, arrivato a casa prima del solito, David trovò la chiusina vuota, tranche per un biglietto lasciato da Laura sul piano di lavoro: sono stata al negozio per sistemare alcune cose, torno presto. Si sedette al tavolo, osservando la sua scrittura, ferma ed elegante, e non poté fare a meno di provare una fita di disagio. Qualcosa lo preoccupava, anche se non riusciva a capire cosa. Decise di passare il tempo a riordinare il suo studio, uno spazio in cui Laura entrava raramente. Mentre sistemava le carte, gli arrivò un messaggio sul cellulare. Era di un collega di lavoro, che gli ricordava una riunione il giorno seguente. La notifica gli fece venire in mente un pensiero che aveva cercato di sopprimere: perché non aveva accesso al cellulare di Laura? Non era una questione di diffidenza, si dice, ma di trasparenza. Le copie condividono tutto, no? Questa idea lo tormentò per il resto della nata. Quando Laura tornò a casa tardi, con le valigie in mano e un sorriso stanco, David cercò di ignorare la domanda che gli ardeva nelle mente. Chiacchierarono brevemente, cenarono insieme e guardarono un programma televisivo a cui nessuno dei due prestò molta attenzione. Laura sembrava distratta, controllando di tanto in tanto il cellulare, mentre David fingeva di essere interessato allo schermo. Quella nata, mentre lei dormiva profondamente accanto a lui, David cedette finalmente alla sua curiosità. Con cautela, prese il cellulare di Laura dal comodino e cercò di sbloccarlo. La password, però, gli era sconosciuta. Questo lo colpì inaspettatamente. Erano sposati da anni, ma se erano dei segreti che ora cominciavano a diventare visibili. Rimise a posto il telefono, sentendosi sopraffatto da un misto di colpa e frustrazione. I giorni seguenti furono costellati di momenti che rafforzarono questo disagio. Laura sembrava più distante e, sebbene le sue parole e i suoi gesti fossero affettuosi, qualcosa sembrava provato, come se facessero parte di un ruolo che stava recitando. David cominciò a osservare più da vicino le sue assenze, riunioni che sembravano interminabili, cene di lavoro che si presentavano all'ultimo minuto, appuntamenti che non rientravano nel solito schema della sua routine. Una sera, mentre cenavano insieme, decise di affrontare l'argomento con disinvoltura. E si è molto impegnata ultimamente. Sta succedendo qualcosa al negozio? Laura si fermò un attimo, prima di sorridere e rispondere: oh, niente di che. Solo alcune novità con i fornitori. Niente di cui tu deve preoccuparti. La risposta sembrava convincente,
ma se era qualcosa nelle sua espressione che non corrispondeva alla leggerezza del suo Peroul. David cercò di convincersi che stava vedendo cose che non se erano, ma il dubbio continuava a crescere. Decise di non insistere con lei, ma iniziò a cercare risposte per conto suo. Frugo nei suoi ricordi recenti, cercando di trovare qualcosa che giustificasse il cambiamento nel comportamento di Laura. Un giorno, rivisitando mentalmente la sera della festa, si ricordò del momento in cui le aveva vista parlare con quell'uomo. Non riusciva a ricordare il suo nome, ma qualcosa nel modo in cui ridevano insieme sembrava diverso. Commosso da questo ricordo, David cominciò a prestare attenzione ai dettagli della giornata di Laura. Una mattina, mentre lei stava uscendo per un'altra riunione importante, decise di seguirla. Non era una cosa che avrebbe potuto immaginare di fare in altre circostanze, ma il bisogno di chiarire i suoi dubbi superava qualsiasi imbarazzo. Laura guidò con calma attraverso la città e David la seguì a distanza di sicurezza. Quando lei parcheggiò in un caffè discreto, David fermò le auto sull'altro lato della strada. La guardò entrare nel locale ed essere accolta calorosamente da qualcuno che era già seduto. Era lo stesso uomo della festa. David si sentì rivoltare lo stomaco, ma rimase in macchina, osservando da lontano i due che chiacchieravano e ridevano. La scena, sebbene apparentemente innocente, risvegliò in lui qualcosa di più profondo, un senso di tradimento che non aveva ancora una forma chiara, ma che era già doloroso. I giorni seguenti furono una prova della pazienza di David. Cercò di affrontarla, ma le Peroul non arrivarono mai. Al contrario, cominciò a notare segnali ancora più inquietanti, messaggi ricevuti a tardanata, telefonate a cui lei rispondeva con un sorriso nervoso e con frasi brevi, allontanandosi sempre per avere un po' di privacy. La tensione tra i due raggiunse l'apice durante una cena. Laura, sempre così abile nel condurre le conversazioni, sembrava distratta. David decise di essere più diretto. E sei felice? Le chiese, sorprendendola. Certo ce lo sono. Perché me lo chiedi? La guardò a lungo prima di rispondere, voglio solo essere sicuro. Laura distolse lo sguardo, sgranocchiando il suo usivo senso appetito. Quella sera segnò l'inizio di una serie di scontri velati. David iniziò a evitare Laura, immergendosi nel lavoro e tornando a casa tardi. Laura, invece, sembrava sempre più consumata da qualcosa che non condivideva. Finché un giorno, mentre David stava organizzando le carte nel suo ufficio, trovò una busta con il nome di Laura. All'interno c'erano dei biglietti per un evento, ma la data era passata. Ricordava chiaramente che il giorno, Laura aveva detto di essere impegnata con il lavoro. Con la busta in mano, David decise di affrontarla. Quando lei arrivò a casa quella sera, lui la aspettò in salotto, con i biglietti in mano. «Vuoi spiegarmi questo?» le chiese, con voce calma ma carica di tensione. Laura esitò un attimo prima di rispondere, «Non è niente. È solo un evento di lavoro di cui mi sono dimenticata». David sapeva che stava mentendo, ma decise di non insistere. «Se lo dici tu». Quella nata, mentre Laura dormiva, David fu di nuovo sopraffatto dall'inquietudine. Sapeva di essere vicino a scoprire qualcosa, ma non era sicuro di essere pronto ad affrontare la verità. Si chiese fino a che punto poteva spingersi, fino a che punto era disposto a sacrificare la pace per trovare delle risposte. Mentre il silenzio del primo mattino avvolgeva la casa, si rese conto che il tradimento stava per essere svelato e che avrebbe cambiato tutto per sempre. Il silenzio era così denso che sembrava chiacchiare l'aria intorno a David. Il soggiorno era immerso nell'oscurità, illuminato solo dalla luce fioca di una lampada dimenticata in un angolo. Laura era seduta sul divano, con il volto pallido e gli occhi inquieti fissi sul pavimento. Di fronte a lei, David stava in piedi, con la masella serrata e le mani strette, cercando di controllare il vortice di emozioni che minacciava di traboccare. Allora è così? Finalmente rappe il silenzio, con la voce che usciva roca, come se ogni parola fosse uno sforzo. Laura alzò brevemente lo sguardo, per poi distoglierlo rapidamente, incapace di sopportare il peso dell'accusa negli occhi di David. Non è così semplice, mormorò, le Peroul quasi inghiottite dal silenzio. Semplice? Laura, ti ho visto con lui.
Non se è niente di complicato. Eravate insieme, ridevate, come se io fossi un idiota. David fece un respiro profondo, cercando di controllare l'esplosione che sentiva prossima. Voglio sentirlo da te. Voglio che tu me lo dica. Laura aprì la bocca, ma non usì nessuna parola. La sua mente era una cozzaglia di giustificazioni, rimpianti e una paura paralizzante di ciò che sarebbe accaduto. Non avrei mai voluto che si arrivasse a questo, disse infine, con la voce che le tremava. Ma è successo, Laura. David esplose, con la voce che risuonava sugli perati. Mi hai tradito. Hai mentito a me, a noi, e ora vuoi dare la colpa alle circostanze? Le parole di David erano come la mece tagliavano ogni barriera che Laura cercava di mantenere. Non le ho pianificato, rispose lei, con un tono che implorava comprensione. Mi ero persa. Mi sentivo invisibile. Invisibile? David Rice, ma non se era umorismo nel suo tono. Ho lavorato tutti questi anni per costruire una vita per noi. Per te. E tu mi dici che mi sono perso? C'è questo giustifica tutto? Il silenzio cadde di nuovo, ma questa volta fu Laura a romperlo. Non sto cercando di giustificare nulla. So di aver commesso un errore, ma... Esito, gli occhi le lacrimavano. Sé molto di più di quanto tu possa immaginare. Di più? David strinse gli occhi, con un'espressione ora diffidente. Cos'altro puoi avermi tenuto nascosto? Hai già distrutto abbastanza, non credi? Laura fece un respiro profondo, sembrando raccogliere tutto il coraggio che le era rimasto. Che l'uomo non è solo un amante. È una persona che conosco da molto tempo. David aggrottò le sopracciglia, confuso, che significa? Vuoi dire che è una specie di vecchia conoscenza? Un ex fidanzato? Laura scose la testa, mentre le lacrime scorrevano libere. No, David. È il padre della mia migliore amiche. Mary. Le parole di Laura rimasero sospese nell'aria, come un'esplosione silenziosa che richiese molto tempo per essere compresa. David sbatte le palpebre, sbalordito. Cosa, riuscì finalmente a dire, anche se la sua voce era quasi irriconoscibile. Sì, continuò Laura, la cui voce ora era solo un sussurro, è il padre di Mary. Ha perso la moglie anni fa. E io, cercavo di aiutarlo. Era così solo, così perso, e, è successo. David fece un passo indietro, come se avesse bisogno di distanza per elaborare ciò che aveva appena sentito. Mi sta dicendo che, mentre pensavo di costruire un futuro per noi, tu stavi con il padre dell'amica di nostra figlia? Laura cercò di avvicinarsi, ma lui alzò una mano, interrompendola. No. Non cercare di giustificarlo. Niente di tutto questo ha senso. David, ti prego. Il tono di Laura ora era disperato. Non volevo farti del male. Io, mi sono persa in quello che pensavo di far per lui, per me stessa. Ma non si trattava mai di te. Non si trattava mai di noi. E questo che peggiora le cose, Laura, rispose David, con la voce piena di amarezza. Non hai nemmeno pensato a me. Neanche per un secondo. Laura cominciò a singhiozzare, ma David non ebbe più la forza di consolarla. Si girò e si diresse verso la porta. Ho bisogno di uscire da qui. Ho bisogno di pensare. David, ti prego, non andartene così. Lei cercò di raggiungerlo, ma lui se ne stava già andando, lasciandola sola nel vuoto soffocante della stanza. David guidò senza meta per le strade, con il volto caldo di rabbia e la mente che girava in un turbine di domande. Cos'altro non gli aveva detto? Perché non se ne era accorto prima? Ogni momento che aveva condiviso con Laura ora gli sembrava una bugia, un peso ciaxiante sul petto. Parchegiò le auto in un parcheggio deserto, usando nell'aria fredda della nata. La realtà di ciò che aveva scoperto sembrava irreale, ma allo stesso tempo era una verità impossibile da ignorare. Provò una fitta di dolore, ma anche qualcosa di più profondo, una rabbia crescente, non solo verso Laura, ma anche verso se stesso,
per non aver visto i segnali, per aver creduto così ciecamente. Le ore passavano mentre camminava nel parco, rivisitando ogni dettaglio degli ultimi mesi. Sapeva che il confronto con Laura era inevitabile, ma ora se era qualcos'altro da fare. Doveva comprendere appieno la portata di ciò che era accaduto. E soprattutto aveva bisogno di risposte che Laura, evidentemente, non voleva o non era in grado di dare. All'approssimarsi dell'alba, David tornò finalmente a Yamachina, deciso non solo a trovare le risposte che cercava, ma anche a prendere il controllo di una situazione che gli era sfuggita di mano. Il tradimento era solo l'inizio e lui era pronto a scoprire tutta la verità, a qualsiasi costo. Il sole sorse lentamente, immergendo la città in una luce pallida, ma David non sentì il calore del nuovo giorno. Rimase nel parco per ore, cercando di ricostruire una realtà che sembrava ogni minuto più assurda. I dettagli di ciò che Laura aveva confessato pulsavano nella sua mente come una ferita aperta. Il tradimento in sé era già un colpo devastante, ma la rivelazione di chi era coinvolto aggiungeva uno strato di umiliazione e confusione che non sapeva come elaborare. A casa, Laura era seduta al tavolo della cucina, con gli occhi gonfi e vitrei sulla tazza di caffè che si stava raffreddando tra le sue mani. Il silenzio che dominava la stanza era penetrante. Quando David entrò dalla porta, il rumore dei suoi passi riecheggiò nella casa, facendo uscire Laura dai suoi pensieri. Alzò lo sguardo, ma non trovò traccia dell'uomo affettuoso che conosceva. Sembrava più freddo, più distante, come se qualcosa di essenziale si fosse rotto tra loro. Non devi restare qui, disse David, con voce bassa ma ferma. Se vuoi, puoi andartene e continuare quello che hai iniziato. Non dire così, implorò Laura alzandosi, non ti chiedo di perdonare quello che ho fatto, ma... Ti prego, non distruggersi così. David si lasciò sfuggire una risata amara, passandosi una mano tra i capelli. Distruggersi? Laura, le hai già fatto. Non vedi? Tutto quello che abbiamo costruito, ogni momento, ogni promessa, ora sembra una farsa. Non era una farsa, rispose Laura, con la voce tremante. Ti amo ancora, David. So che è difficile da credere, ma niente di tutto questo aveva lo scopo di ferirti. E ti aspetti che io si crede? Lui la fisso, con gli occhi ardenti di dolore e di rabbia. Hai scelto il padre dell'amica di nostra figlia, Laura. Hai distrutto molto più del nostro matrimonio. Hai distrutto la fiducia, la dignità, tutto. Lei cercò di avvicinarsi, ma lui fece un passo indietro, alzando una mano come per mettere una barriera invisibile tra loro. No, disse con fermezza. Non provare a toccarmi adesso. Allora cosa vuoi che faccia? Chiese Laura, mentre le lacrime le rigavano di nuovo il viso. Sono qui, sto cercando di essere onesta, di sistemare le cose. Sistemare? David ripeté, incredulo. Laura, non c'è modo di sistemare le cose. Se è solo un modo per andare avanti, e non sarà con le bugie che non hai ancora detto. Ti ho già detto tutto, sussurrò Laura, ma David scose la testa. No. Sta ancora nascondendo qualcosa. La guardo intensamente, aspettando qualsiasi segno di esitazione. E se non me lo dici ora, lo scoprirò in un altro modo. Laura fece un respiro profondo, combattendo il panico che cominciava a sopraffarla. Non so di cosa stia parlando. David si avvicinò, accorciando la distanza tra loro. Non lo sai? Le strinse delicatamente il mento, ma la sua voce era dura come la pietra. Allora perché sentò che ogni parola che esce dalla tua bocca è solo una mezza verità? Laura distolse lo sguardo, incapace di sopportare il peso dell'accusa. David emise un profondo sospiro e si tirò indietro ancora una volta. Sapeva che forzarla non lo avrebbe portato da nessuna parte. Se era un'altra strada e lui era già deciso a seguirla. Quel pomeriggio, mentre Laura usciva in cerca di quello che sembrava un tentativo di normalità, una gita al mercato, David prese una decisione. Doveva affrontare l'altro lato di questa storia. Prese le chiavi dell'auto e si recò a casa di quell'uomo che ormai era un nome dolorosamente familiare. E l'abitazione era discreta, circondata da un giardino ben curato.
David rimase seduto in macchina per qualche minuto, osservando le tende semiaperte e immaginando la scene ce lo attendeva al di là della porta. Prendendo coraggio, se dagli auto e suono il campanello. Un uomo dagli aspetto stanco ma sicuro di se aprì la porta. Il suo usok nel riconoscere David era evidente, ma cercò subito di ricomporsi. David, disse l'uomo, con voce neutra ma con un leggero tremor. Me lo aspettavo. Spero di sì, rispose David incrociando le braccia. Perché ora parleremo. L'uomo esitò, ma si fece da parte, permettendo a David di entrare. La stanza era ordinata, quasi sterile, come se avesse preparato l'ambiente per una conversazione difficile. David rimase in piedi, rifiutando l'invito a sedersi. Allora, ti sei messo con mia moglie, esordì David, senza mezzi temini. Cosa si aspettava esattamente che succedesse dopo? L'uomo sospirò, passandosi una mano sul viso. Non mi aspettavo nulla, David. È stato un errore. Un errore che non sarebbe mai dovuto accadere. Un errore, ripeté David, con la voce carica di sarcasmo. E tutto quello che hai da dire? Perché a me sembra che sia stato qualcosa di più. Sembra che sia stato pianificato. Pianificato? L'uomo sollevò le sopracciglia. Non ho pianificato nulla. Io, ero perso, mi sentivo solo. Laura è arrivata in un momento in cui non sapevo cosa fare della mia vita. E ha deciso che distruggere la mia era una buona soluzione? David si chinò, con gli occhi fissi sull'uomo di fronte a lui. Credi che lo accetterò come scuse? Il silenzio si stabilì di nuovo, pesante e opprimente. L'uomo sembrò sul punto di dire qualcosa, ma esitò, come se ciò che stava per rivelare potesse peggiorare ulteriormente la situazione. Se è dell'altro, disse David, rompendo il silenzio. Non è vero? Lo vedo nei tuoi occhi. L'uomo distolse lo sguardo, confermando i sospetti di David. Non volevo che fosse così, disse infine, con la voce carica di senso di colpa. Ma se è qualcosa che devi sapere. David incrociò le braccia, aspettando. Ti ascolto. Laura non le ha fatto da sola, ammise, evitando ancora gli occhi di David. Lei è stata messa sotto pressione. Da qualcuno che voleva che accadesse. La rivelazione rimase sospesa nell'aria, lasciando David completamente perplesso. Pressata? Da chi? L'uomo esitò ancora, prima di trovare finalmente il coraggio di rispondere. Da sua figlia, Mary. David sentì il terreno scomparire sotto i suoi piedi. Il legame tra loro due si sentiva come una scassa elettrica nelle sua mente. Il tradimento di Laura ora sembrava solo la punta di un iceberg molto più grande, e sapeva che stava per immergersi in acque ancora più oscure. Le domande nelle sua mente correvano mentre fissava l'uomo. Niente sarebbe stato più come prima. David rimase immobile, il silenzio riempiva lo spazio tra lui e l'uomo di fronte a lui. Le parole risuonavano nelle sua mente come un eco assordante. E l'idea che sua figlia potesse essere in qualche modo coinvolta in questo groviglio di bugie e tradimenti era quasi impossibile da elaborare. Sentì le mani tremare leggermente, una reazione che non riusciva a controllare. Tutto sembrava girare intorno a lui e la stanza, un tempo così organizzata, ora sembrava soffocante. E spiega. La parola gli uscì come un comando, breve e tagliente. L'uomo esitò, distogliendo lo sguardo. Non volevo. Non era destino che si arrivasse a questo. Non mi sarei mai messo con Laura se avessi saputo cosa se era in gioco. Mary è venuta da me. Dice voleva che aiutassi sua madre a trovare qualcosa che aveva perso. Fece una pausa, cercando le parole giuste. Pensavo che fosse solo una richiesta per sostenerla emotivamente. Non mi rendevo conto che avrebbe significato oltrepassare una linea che non avrebbe mai dovuto essere oltrepassata. David strinse i pugni, mentre la rabbia ricominciava a prendere forma. Mi sta dicendo che mia figlia ha incoraggiato mia moglie a tradirmi? C'è qualcosa a che fare con questo? L'uomo annui, anche se il suo volto mostrava rammarico.
Non le ha detto direttamente, ma se io ce era sottinteso era chiaro. Pensava che Laura fosse infelice, che avesse bisogno di qualcosa che lei non le dava. Sono stato uno stupido a credere di poterla aiutare in qualche modo. David iniziò a camminare per la stanze, cercando di organizzare i suoi pensieri. Ogni passo sembrava riecheggiare la confusione nelle sua mente. Era un colpo dopo l'altro. Prima Laura, ora Mary. Cos'altro poteva nascondersi sotto la superficie di questo tradimento? Si fermò di colpo, rivolgendosi all'uomo, perché hai accettato? Perché ti sei lasciato coinvolgere, sapendo che avrebbe distrutto tutto? Non ho una buona risposta a questo, ammise l'uomo, a voce bassa. Ero bisognoso, vulnerabile. E Laura sembrava persa come lo ero io. Le circostanze si hanno portato in un posto dove nessuno dei due avrebbe dovuto arrivare. Ma ora, ripensando a tutto quello che è successo, posso solo provare rimpianto. Rimpianto? David Rice, ma non se era umorismo nel suo tono. Il rimpianto non cancella nulla. Non annulla ciò che hai fatto. L'uomo scose la testa, rassegnato. Questo lo so. E lei ha tutto il diritto di odiarmi. Ma se è qualcos'altro che devi sapere. David ha rotto le sopracciglia, con tutto il corpo teso. Oltre? Cos'altro potrebbe essersi? L'uomo fece un respiro profondo, come se si preparasse a lanciare un'altra bomba. Mary non le ha fatto solo perché pensava che Laura fosse infelice. Aveva un motivo personale. Qualcosa che è successo tra te e lei. David sentì il cuore battere all'impazzata. Si chinò in avanti, con gli occhi fissi sull'uomo, che cosa è successo? Me lo dica e basta. L'uomo esitò, ma alla fine rispose. Mary sentì che lei le ha trascurata per tutta la vita. Che hai sempre messo il lavoro e Laura al di sopra di lei. Me lo ha detto più volte. Per questo ha incoraggiato Laura ad avvicinarsi a me. Voleva rompere la tua idea di controllo. Voleva che tu provassi cosa significa essere escluso. Le però colpirono David come un pugno nello stomaco. Provò un dolore profondo, un misto di colpa e indignazione. Era vero che si era dedicato al suo lavoro, ma aveva sempre creduto di farlo per il bene della sua famiglia. Non gli era mai passato per la testa che la sua stessa figlia potesse nutrire un tale risentimento. Io non ho mai, David iniziò, ma la voce gli ven meno. Deglutì, cercando di ricomporsi. Non ho mai voluto che Mary si sentisse così. Tutto quello che facevo era per loro, per Laura e per lei. E ora, questo. L'uomo rimase in silenzio, non avendo altro da dire. David fece un passo indietro, come per prendere le distanze dalla gravità di quella rivelazione. Sapeva di aver bisogno di risposte, ma non lì, non in quel momento. Si voltò bruscamente e se ne andò, senza nemmeno voltarsi indietro. Il viaggio verso casa sembrò interminabile. La mente di David era un turbine di emozioni, rabbia, dolore, rimpianto. Si chiese a che punto tutto avesse cominciato a crollare. Aveva davvero trascurato Mary così tanto? O era solo una scusa per qualcosa di più grande? Quando torno a casa, trovo Laura seduta sul divano, sempre con la stessa espressione di sconforto. David, cominciò lei, ma lui alzò la mano, interrompendola. Non voglio sentire nulla in questo momento, disse lui, con la voce stanca. Ma ho bisogno che tu mi risponda a una cosa. Mary, sapevi che era coinvolta in questa storia? Laura si bloccò, il suo volto impallidì ancora di più. Io, non so di cosa stia parlando. Non mentirmi, Laura, disse lui, con un tono più deciso. So che Mary se entra qualcosa. Voglio sapere cosa sapevi. Laura esitò, ma lo sguardo deciso di David la fece sedere. Non avevo capito che fosse lei a incoraggiarlo. Ma ha commentato un paio di volte che pensava che tu non le prestassi attenzione, che si sentiva esclusa. Io avrei dovuto capirlo, ma ero così preso dai miei problemi che non ho capito cosa stava succedendo.
David si passò una mano sul viso, sentendosi ancora più esausto. Tutto si stava svolgendo come una trama impossibile da controllare. Si sedette sulla poltrona, il peso del rivelazioni lo stava finalmente raggiungendo. Per quanto potesse, non riusciva a trovare un modo per conciliare tutto. Laura, Mary, che l'uomo, tutti sembravano aver cospirato, direttamente o indirettamente, per distruggere ciò che lui aveva creduto solido. Non so come andare avanti dopo questo, disse infine, a voce bassa. Tutto sembra così, rotto. Laura cercò di avvicinarsi, ma David la fermò con un gesto. Ho bisogno di tempo, dis. Tempo per pensare. Tempo per capire cosa è successo qui. Perché in questo momento vedo solo pesi che non so come mettere insieme. Laura annui, rispettando il suo bisogno di spazio. Ma il peso del silenzio tra loro era quasi insopportabile. Sapevano entrambi che le risposte non sarebbero arrivate facilmente e che la strada da percorrere sarebbe stata difficile come le verità ci avevano appena affrontato. David guardava il cielo dalla finestra della sua nuova casa, una modesta abitazione che aveva affittato dopo aver deciso di lasciare la casa che aveva condiviso per tanti anni con Laura. Il silenzio era assoluto, ma dentro di lui i pensieri risuonavano come un tuono. Aveva passato settimane a cercare di mettere insieme i frammenti di quella vita che si era frantumata così brutalmente. Tutto ciò che un tempo gli era sembrato solido e sicuro era ora un ricordo lontano, un'illusione che non riusciva più a sostenere. Laura rimase nelle case che avevano costruito insieme, ma non senza affrontare le conseguenze del suo scelte. Dopo la separazione, cercò in tutti i modi di riparare ciò che era irreparabile. Cercò una consulenza, non solo per affrontare il senso di colpa, ma anche per capire le ragioni che le avevano portata a tradire. Le sue giornate erano segnate da una costante malinconia, dalla nostalgia di qualcosa che lei stessa aveva distrutto. Sapeva che David non sarebbe mai tornato, ma il senso di colpa la consumava ineluttabilmente. Mary, invece, non poteva evitare l'inevitabile confronto con il padre. David, dopo aver scoperto la portata del suo coinvolgimento, cercò di capire il motivo di tanto risentimento. Perché le hai fatto? Chiese, con voce calma ma piena di dolore. Mary, con gli occhi bassi, rispose esitante, volevo solo che mi vedesse. Che ti rendesi conto di quanto mi sia mancato. Mancato? David scose la testa incredulo. Mary, tutto quello che ho fatto è stato per te e per tua madre. Tutto il mio lavoro, il mio impegno. Come puoi dire che non mi importava? Ma non era mai abbastanza, rispose Mary, con la voce rate. Eri sempre occupato, sempre distante. Pensavo che se ti fossi reso conto di cosa significa perdere qualcosa di importante, forse avresti finalmente capito come mi sentivo. David fisso la figlia per un lungo momento, con il peso del suo parole che si aggiungeva ai molti dispiaceri che ella portava con sé. Mi dispiace, disse infine, con la voce piena di sincerità. Mi dispiace di averti fatto sentire in quel modo. Ma quello che hai fatto, ha distrutto più di quanto tu possa immaginare. Mary iniziò a piangere, il rammarico era evidente in ogni lacrima. Non avevo capito che sarebbe stato così. Pensavo che tutto sarebbe tornato alla normalità. Che sarebbe stato come prima? Prima non lo sarà mai più, Mary, rispose David, con voce ferma. Ora dobbiamo solo occuparsi di ciò che è rimasto. Da allora il rapporto tra padre e figlia non fu più lo stesso. Si fu uno sforzo reciproco per ricostruire qualcosa, ma el avviso che si era formato tra loro era difficile da attraversare. David cominciò a vedere Maria in modo diverso, non più come la figlia perfetta che immaginava, ma come una persona piena di difetti e insicurezze, proprio come lui. Per quanto riguarda l'uomo che si era messo con Laura, la sua vita prese una piega inaspettata. Lo scandalo che seguì la fine della relazione portò alla luce altri segreti che aveva nascosto, non solo a David, ma anche alla sua stessa famiglia. Perse il rispetto di molti intorno a lui, compresa la figlia, che tagliò i ponti con lui quando scoprì il suo coinvolgimento nel tradimento. David, da parte sua, trovò un po' di conforto nelle sue nuove routine.
Si è immerso nel lavoro, ma ha anche iniziato a esplorare hobby che aveva abbandonato anni prima. Trascorse più tempo all'aria aperta, riscoprendo il piacere di cose semplici come passeggiare o curare il piccolo giardino sul retro della sua casa. Fu durante una di queste passeggiate che incontrò Clara, una donna con un sorriso caldo e una voce che sembrava avere il potere di calmare la sua anima turbolenta. Clara non faceva domande sul suo passato e David non sentiva il bisogno di dare spiegazioni. Il loro legame si basava su momenti presenti, conversazioni sincere e sulla reciproca consapevolezza che la vita, per quanto complicata, poteva ancora offrire nuove possibilità. Per la prima volta dopo tanto tempo, David sentì una scintilla di speranze, una possibilità di ricominciare senza portare il peso di ciò che era stato perso. Laura venne a sapere di Clara da conoscenti comuni e, sebbene provasse una fita di tristezza, non c'era spazio per il risentimento. Sapeva che David meritava la felicità, anche se significava trovarla lontano da lei. Per quanto riguarda lei, continuò il suo cammino solitario, ma con la determinazione di diventare una persona migliore, in grado di vivere con se stessa senza il peso ciaxiante del senso di colpa. La storia si conclude con ogni personaggio che segue un percorso diverso, ma tutti portano i segni di ciò che è accaduto. David ha trovato pace nell'accettare che alcune cose non possono essere sistemate, ma che altre possono essere costruite. Laura ha imparato a convivere con le conseguenze delle sue azioni e Mary ha affrontato il difficile compito di riconquistare la fiducia del padre. Ognuna di loro, a modo suo, è stata costretta a confrontarsi con le proprie colpe e a imparare da essi. Cosa ne pensate di questa storia? Lasciate un commento e condividete la vostra opinione. Ricordatevi di iscrivervi al canale per non perdere altre storie come questa. Qui mostriamo come il tradimento può distruggere le vite, sempre con l'obiettivo di far riflettere e trarre insegnamenti. Il tradimento non è solo un errore, è una scelta che comporta delle conseguenze. Grazie per aver guardato e alla prossima. Ho chiesto all'autista di mia moglie traditrice di darle la lettera di divorzio mentre la portavo dal suo amante. Lei non sapeva che io lo sapevo. Non sapeva che avevo scoperto tutto. I messaggi nascosti sul suo cellulare, gli orari improbabili e quel profumo che non era il mio. Per settimane tutto era stato meticolosamente pianificato, ogni dettaglio registrato in silenzio, ogni prova accumulata senza che lei se ne accorgesse. Non ci sarebbero stati scontri affrettati, lacrime nella foga del momento o litigi che non portavano a nulla. No. Volevo qualcosa di molto più devastante, volevo che si guardasse allo specchio e vedesse esattamente la persona che era diventata. Quel giorno, mentre lei sorrideva al telefono, pensando di aggirare il mondo, io feci gli ultimi aggiustamenti al mio piano. Un piano che non prevedeva una vendetta fisica, ma qualcosa di molto più profondo. Qualcosa che avrebbe segnato la sua anima nello stesso modo in cui lei aveva segnato la mia con il suo tradimento. Esci davvero con i tuoi amici stasera? Chiesi con noncuranza, mentre lei finiva di prepararsi davanti allo specchio. Il vestito attillato, il rossetto rosso e il luccichio nei suoi occhi rivelavano qualcosa che pensava di nascondere. Sì, tesoro. Non aspettarmi alzata, potrebbe volerci un po'. La bugia uscì con la facilità di chi l'aveva già detta molte volte. Mi limitai ad annuire, senza dare alcun segno di conoscere la verità. L'autista era in attesa, come sempre. Lei si fidava di lui, dopotutto era uno dei pochi che sapeva tenere un profilo basso. Ma quella sera aveva istruzioni diverse. Da qualche parte, lungo il percorso, avrebbe aperto una busta che le avrebbe fatto capire che non aveva il controllo. Che tutto ciò che pensava di nascondere così bene era stato rivelato. Quando se ne andò, rimasi seduta nella stanza vuota, con il silenzio riempito solo dall'eco dei miei pensieri. Era ancora difficile da credere. Anni di matrimonio, anni di fiducia, anni di costruzione di una vita insieme, ridotti a messaggi di testo, risate soffocate al telefono e un nome che non avrei mai dovuto sentire. Lui. L'uomo che aveva scelto per condividere qualcosa che avrebbe dovuto essere nostro. In auto, stava chiacchierando animatamente con l'autista, apparentemente senza notare la piccola busta sul sedile accanto a lei. Quando la vide, la sua espressione cambiò. La prese con esitazione, come se qualcosa dentro di lei sapesse già che non ne sarebbe uscito nulla di buono.
La aprì con mani tremanti e i suoi occhi passarono rapidamente sulle parole che avevo scelto con tanta cura. Divorzio. La parola stampata in cima al documento era una frase fredda come il tradimento che aveva commesso. Ferma la macchina, sentii dire poi all'autista, riproducendo il tono di disperazione della sua voce. Voleva tornare indietro, voleva affrontarmi, voleva spiegazioni che nemmeno lei aveva. Ma, seguendo i miei ordini, continuò ad andare avanti. L'incontro con il suo amante era fissato e lei avrebbe dovuto affrontare la vergogna di arrivare a lui sapendo che io ora sapevo tutto. Nella mia mente ripercorrevo ogni dettaglio di quelle ultime settimane. Le notti insonni, cercando di capire dove avevo fallito. Cosa avevo fatto perché lei cercasse in un altro uomo quello che pensavo di averle dato in tutti questi anni? E poi, finalmente, ho capito, non si trattava di me. Si trattava di lei. Del vuoto che cercava di riempire con sorrisi falsi e tocchi proibiti. Un vuoto che non riguardava il nostro matrimonio, ma chi era diventata. Pensai a come avrebbe reagito quando sarebbe entrata nel ristorante e avrebbe visto il suo amante, al quale avrebbe dovuto confessare la sua nuova realtà. L'avrebbe sostenuta? O sarebbe scappato anche lui, capendo che il gioco era finito? Era un rischio che aveva scelto di correre quando aveva superato il limite. E io, sola in quella stanza, provai un misto di tristezza e di amara soddisfazione. Tristezza per ciò che avevamo perso, soddisfazione nel sapere che finalmente avrebbe dovuto affrontare le conseguenze delle sue scelte. Ma ciò che mi consumava davvero era la domanda che non mi lasciava in pace, fino a che punto si sarebbe spinta la sua verità. Dopotutto, sapevo che il suo amante aveva dei segreti. Segreti che lei, così sicura di sé, non aveva mai capito venissero usati anche contro di lei. Ma questo sarebbe stato presto rivelato. E lei non ne aveva idea. Benvenuti sul nostro canale. Qui non sosteniamo alcun tipo di tradimento. Tutte le storie che ascolterete sono di fantasia, create per mostrare come il tradimento distrugga vite, relazioni e famiglie. Preparatevi, perché state per imbarcarvi in una storia piena di colpi di scena, emozioni intense e un finale che vi sorprenderà. Godetevi e preparate il vostro cuore, sarà un'esperienza sconvolgente. La casa era il riflesso di ciò che Richard ed Elena avevano costruito in quasi 2 decenni di matrimonio. Con grandi finestre che lasciavano entrare il sole del mattino, un soggiorno arredato con mobili eleganti e tocchi personali sparsi in cornici e opere d'arte, la casa era accogliente. Le pareti contenevano le risate dei compleanni, le conversazioni notturne e i silenzi che parlavano più delle parole. Tutto sembrava solido, come se nulla potesse scuotere ciò che avevano costruito insieme. Richard era metodico e determinato, qualità che lo hanno portato a diventare un avvocato rispettato. Il tempo trascorso in ufficio era pesante, ma credeva che ogni ora investita fosse per Elena e per la vita che volevano avere. Amava la routine del ritorno a casa, dove la presenza di lei lo attendeva come un sollievo. Era un uomo pratico, ma con un lato romantico che si manifestava in piccoli gesti, fiori lasciati sul tavolino, biglietti nascosti tra le pagine dei libri e complimenti spontanei che facevano sorridere Elena. Elena, dal canto suo, era appassionata di arte e della libertà che essa offriva. Pittrice per vocazione, il suo studio in fondo al giardino era uno spazio dove la creatività fluiva senza barriere. Era delicata ma ferma nelle sue convinzioni. La sua visione del mondo era intensa, e questo le faceva vedere la bellezza nei dettagli che a Richard a volte sfuggivano. Era grata a lui, per il costante sostegno che le dava per seguire la sua passione, anche se questo comportava lunghe ore di lontananza mentre lui si occupava delle esigenze della sua carriera. La coppia aveva una figlia, Sophie, di 14 anni, che stava iniziando a esplorare la propria identità. Era un mix affascinante di entrambi, aveva la determinazione del padre e la sensibilità artistica della madre. Sophie era il legame tra Richard ed Elena, qualcosa che ricordava loro ogni giorno l'amore che li aveva uniti tanti anni prima. Negli ultimi mesi, tuttavia, aveva cominciato a insinuarsi una sottile distanza. Non era evidente, ma i piccoli gesti erano diventati meno frequenti. Le conversazioni notturne erano diminuite, sostituite da silenzi confortevoli ma anche un po' freddi. Richard, impegnato in un caso complesso al lavoro, si sentiva più assente di quanto avrebbe voluto. Elena, invece, trovava conforto nel suo studio, perdendosi tra tele e pennelli, come alla ricerca di qualcosa a cui non sapeva dare un nome.
Le mattine seguivano lo stesso ritmo di sempre. Riccardo usciva presto, lasciando in cucina l'odore del caffè appena fatto. Elena rimase a casa, approfittando della calma per dipingere prima che Sophie tornasse da scuola. La routine era un alleato, ma anche un promemoria di ciò che non veniva detto. A volte Richard la osservava in silenzio mentre si lisciava i capelli, notando un'espressione che non riusciva a decifrare. Si chiedeva se fosse stanchezza, noia o qualcosa di più profondo. Quella sera in particolare c'era qualcosa nell'aria che Richard non riusciva a spiegare. Era tornato a casa prima dal lavoro, sperando di fare una sorpresa a Elena. Ma quando entrò nella stanza, la trovò vuota. La chiamò per nome, ma rispose solo il suono lontano del vento. Salì le scale, immaginando che forse lei fosse in camera da letto, ma non c'era. Infine, affacciandosi alla finestra, vide le luci dello studio in fondo al giardino accese. Elena era seduta, pennello alla mano, concentrata su una tela che sembrava assorbire tutta la sua energia. Richard rimase per un attimo a guardarla. Provò un misto di orgoglio e tristezza. Sapeva quanto la pittura fosse importante per lei, ma aveva anche notato che sembrava essere più di una semplice passione. Era come se stesse cercando di trovare qualcosa dentro di sé, qualcosa che lui non poteva offrire. Anche Elena, d'altra parte, sentiva il peso della distanza che li separava. C'erano notti in cui guardava Richard mentre dormiva e si chiedeva se stessero perdendo il legame che un tempo li aveva definiti. Non dubitava del suo amore, ma non poteva fare a meno di sentire che qualcosa era incompleto. A volte si sentiva in colpa per questo pensiero, come se fosse ingrata per la vita che avevano. Altre volte pensava che fosse solo una fase e che tutto sarebbe tornato alla normalità. Quella sera, a cena, la conversazione fu leggera ma superficiale. Sophie parlava animatamente di un progetto scolastico ed entrambi ascoltavano con attenzione, ridendo alle sue battute e incoraggiando le sue idee. Quando Sophie andò in camera sua, Richard ed Elena rimasero soli a tavola e il silenzio si stabilì tra loro. «Stai bene?» chiese lui, rompendo la tensione. «Sì, solo un po' stanca». «Ho dipinto tutto il giorno», rispose lei, evitando di incrociare il suo sguardo. Lui annui, ma intuì che c'era più di quanto lei fosse disposta ad ammettere. Voleva insistere, ma qualcosa dentro di lui gli diceva di non farlo. Invece, si alzò, le diede un bacio sulla fronte e andò in salotto, dove si perse nei suoi pensieri leggendo un libro che non aveva nemmeno registrato. Più tardi, quando Elena entrò nella stanza, Riccardo era già a letto. Lei si sdraiò accanto a lui, ma la distanza fisica sembrava riflettere la distanza emotiva che stava crescendo tra loro. Si girarono da un lato e la stanza sprofondò nel silenzio. La mattina dopo, la routine ricominciò. Ma mentre usciva per andare al lavoro, Richard si voltò per un attimo a guardare Elena alla finestra. Lei salutò, ma il suo sorriso sembrava distante, quasi meccanico. Arrivò in ufficio con una sensazione di disagio, qualcosa a cui non riusciva a dare un nome. Elena rimase alla finestra ancora per qualche secondo dopo che lui se ne fu andato. Sospirò e tornò allo studio, dove le tele e i colori la stavano aspettando, come sempre. Ma quel giorno nemmeno l'arte riuscì a distrarla dall'inquietudine che provava. Quando Sophie tornò a casa da scuola, notò che l'umore di sua madre era cambiato. Cercò di rincuorarla, ma Elena la mascherò da stanchezza. La ragazza andò in camera sua, ma non senza un'espressione preoccupata. La giornata finì come tante altre. Ma nei cuori di Richard ed Elena qualcosa stava cominciando a cambiare, qualcosa che nemmeno loro capivano bene. Mentre ognuno di loro cercava risposte, lo spazio tra loro sembrava crescere, diventando un abisso silenzioso. I giorni passavano con la stessa cadenza prevedibile, ma il silenzio che un tempo sembrava confortevole ora diventava soffocante per Richard. Sentiva che qualcosa era fuori posto. Elena era lì, presente, ma allo stesso tempo sembrava distante. Rideva alle storie di Sophie, faceva domande, ma il suo sguardo sembrava essere altrove. Richard cercò di non prestare troppa attenzione a questa sensazione, razionalizzando che poteva trattarsi di stress, forse di un progetto importante di cui lei non aveva parlato. Quel fine settimana decise di proporre qualcosa di diverso. Una gita veloce in una città vicina, il tempo di staccare la spina e forse di riaccendere la fiamma che sembrava essersi spenta. Sarebbe bello uscire per un po', solo noi due, disse, osservando la reazione di Elena.
Lei esitò un attimo, una pausa breve, ma sufficiente perché Richard se ne accorgesse. Mi piacerebbe, ma Sophie ha quel compito di scuola che ci occuperà tutta la domenica. E ho promesso di aiutarla, rispose con un sorriso che non raggiungeva gli occhi. Richard annui, ma la risposta di lei gli fece sorgere un dubbio che non riuscì a sciogliere. Deciso ad andare avanti, approfittò del sabato per lavorare da casa, mentre Elena trascorse la maggior parte della giornata in studio. Sophie, impegnata nel progetto, faceva la spola tra la camera da letto e il soggiorno, troppo distratta per accorgersi della tensione che si respirava nell'aria. Riccardo si convinse che si stava immaginando tutto, ma quella sensazione di disagio non lo abbandonava. Il lunedì, mentre guidava per andare al lavoro, decise che doveva fare qualcosa per eliminare quella sensazione di disconnessione. Forse sto esagerando, mormorò tra sé e sé, cercando di scrollarsi di dosso il senso di colpa per aver pensato questo di Elena. Ma nel corso della giornata l'idea si trasformò in determinazione. Decise che avrebbe fatto qualcosa che non aveva mai fatto prima, avrebbe chiesto all'autista di Elena di prestare attenzione. Non voleva tenere d'occhio sua moglie, ma aveva bisogno di sapere se le sue insicurezze erano fondate o solo frutto della sua mente. Quel pomeriggio, quando tornò a casa prima del solito, trovò Elena di nuovo nello studio. Decise di entrare, cosa che faceva raramente. Lei stava dipingendo, ma il rumore della porta che si apriva la fece smettere di muovere il pennello. «Ciao», disse lei, sorridendo sorpresa. «Che c'è? Sei tornato a casa presto». Richard entrò, fingendo di essere a suo agio. «Volevo vedere che cosa hai fatto. Sono secoli che non vedo i tuoi quadri». Lei esitò prima di allontanarsi dalla tela, posizionandosi quasi in modo protettivo, come se non volesse che lui vedesse ciò che stava dipingendo. «Non è ancora pronto», spiegò, ridendo nervosamente. Richard scrollò le spalle, sentendo che qualcosa non aveva senso. Ma decise di non insistere. Dopo un po' lasciò lo studio, portando con sé un crescente disagio. Quella notte, mentre Elena dormiva accanto a lui, Richard non riuscì a chiudere occhio. Continuava a pensare a come erano cambiate le cose tra loro, a come quella complicità che prima era così naturale sembrava essersi persa a un certo punto. Voleva chiedere, voleva capire, ma allo stesso tempo temeva la risposta. La settimana successiva, il suo autista riferì qualcosa che gli fece fermare il cuore per un istante. Un semplice messaggio, ma sufficiente a confermare che stava succedendo qualcosa. «Oggi ha chiesto di essere accompagnata a un indirizzo diverso e sembrava nervosa», disse l'uomo con esitazione. Richard sentì il peso del dubbio trasformarsi in qualcosa di più concreto. Ringraziò l'autista e riattaccò, senza sapere come reagire. Nei giorni successivi, Richard notò sottili cambiamenti nel comportamento di Elena. Sembrava più animata, ma allo stesso tempo evitava di guardarlo direttamente negli occhi. Cercò di rimanere normale, ma la tensione cominciava a logorarlo. Decise che doveva sapere la verità. Un pomeriggio, mentre Elena si preparava a partire, Richard si offrì di accompagnarla. «Oggi non mi serve la macchina, posso accompagnarti dove devi andare», disse sorridendo con disinvoltura. Elena, visibilmente sorpresa, esitò un attimo prima di rispondere. «Non c'è bisogno, ho già chiamato l'autista. Devo incontrare un'amica per un caffè». La giustificazione fu rapida, ma Riccardo notò la fretta nei gesti di lei mentre raccoglieva la borsa. Decise di continuare in silenzio, ma la sua determinazione stava crescendo. Quando Elena se ne andò, chiese all'autista di tenerlo informato. Voleva una conferma dei suoi sospetti, anche se ciò significava affrontare una dolorosa verità. Quella sera, mentre aspettava a casa, squillò il telefono. La voce dell'autista era seria, quasi esitante. «Signore, è andata al ristorante. Era con un uomo. Sembravano intimi». Le parole riecheggiarono nella testa di Richard. La ringraziò di nuovo e riattaccò, sentendosi come se il pavimento fosse scomparso sotto i suoi piedi. Rimase nella stanza per ore, fissando il vuoto, cercando di elaborare ciò che aveva appena sentito. Provò rabbia, tristezza e un dolore che sembrava più grande di quanto potesse sopportare. L'amore che provava per Elena era ancora lì, ma ora era mescolato a qualcosa che non sapeva come affrontare. La mattina dopo, mentre facevano colazione, Riccardo guardò Elena come se la vedesse per la prima volta.
Lei parlava di programmi per la giornata, ma lui riusciva a malapena a sentire. Il suo sorriso, che un tempo era stato una delle cose che amava di più, ora sembrava carico di qualcosa che non poteva ignorare. Sapeva di doverla affrontare, ma decise di aspettare. Aveva bisogno di più tempo per elaborare tutto, per capire cosa avrebbe fatto dopo. Il tradimento era reale. Ma c'era dell'altro, qualcosa che ancora non riusciva a identificare. Qualcosa che stava per scoprire. Il momento che Richard aveva rimandato per giorni era finalmente arrivato. Sapeva di non poter continuare a vivere con Elena senza affrontare la verità. Quella sera la cena fu particolarmente tranquilla. Sophie era andata a studiare con gli amici, lasciando loro due da soli. L'atmosfera era densa, carica di una tensione che sembrava crescere di minuto in minuto. Elena sembrava distratta, con gli occhi sul piatto, evitando il contatto visivo. Richard studiava ogni sua mossa, cercando di decifrare cosa le passasse per la testa. Quando lei si alzò per togliere i piatti, lui la fermò con una mano ferma sul braccio. «Dobbiamo parlare», disse, con un tono calmo ma inequivocabilmente serio. Elena si fermò, tenendo ancora in mano i piatti, prima di sospirare e sedersi di nuovo. «Cos'è successo?» chiese, anche se l'espressione del suo viso suggeriva che sapeva esattamente cosa sarebbe successo. Riccardo fece un respiro profondo, come se cercasse di raccogliere tutte le forze che possedeva per affrontare ciò che stava per accadere. «So di lui», disse, ogni parola portava il peso del dolore che provava. Il volto di Elena impallidì, i suoi occhi si spalancarono come se una maschera invisibile fosse appena caduta. «Io, non so di cosa stai parlando», tentò, ma la voce le venne meno, tradendo la verità che stava disperatamente cercando di nascondere. Richard non distolse lo sguardo, il suo volto era un misto di delusione e determinazione. «So dove sei stata, so con chi sei stata. Non ha senso fingere». Le parole riecheggiarono nella stanza, lasciando un pesante silenzio tra loro. Elena abbassò la testa, incapace di incontrare il suo sguardo. «Richard, ti prego, lasciami spiegare», cominciò, ma fu interrotta. «Spiegare cosa? Che hai deciso di tradire la fiducia che abbiamo costruito in tutti questi anni? Che pensavi che non l'avrei mai scoperto?» La sua voce tremava, una combinazione di rabbia e dolore che riusciva a malapena a controllare. Elena finalmente lo guardò, con gli occhi lucidi di lacrime. «Non ho mai voluto farti del male. Io, non so cosa mi sia successo. È stato un errore, Richard. Lo so. Un errore?» Lui rise, ma non c'era umorismo nel suo tono. «Un errore è dimenticare di comprare il latte al mercato, Elena. Non quello. Non quello che hai fatto». Lei cominciò a piangere, ma lui non provò compassione in quel momento. «Quanto tempo è passato?» chiese, con voce più controllata ora, ma sempre tagliente. 3 mesi, ammise lei, le cui parole uscirono quasi come un sussurro. Lui chiuse gli occhi, come se il peso della risposta fosse fisico. «Perché? Cosa ho fatto di male? Cosa non sono riuscito a darti?» La vulnerabilità della sua voce squarciò il silenzio, lasciando Elena ancora più sconvolta. «Non sei tu, Richard. È stato qualcosa in me. Mi sentivo persa. Come se mi mancasse qualcosa e non sapessi come riempire quel vuoto». Cercò di tenergli la mano, ma lui si allontanò, come se il suo tocco fosse doloroso. «Hai scelto di tradire invece di parlare con me? Invece di cercare di risolvere le cose? Elena, tra noi c'era qualcosa di vero. Qualcosa che pensavo fosse abbastanza forte da superare qualsiasi cosa.